Assegnati altri 2 titoli mondiali nel lunedì di Cortina 2021. Questa mattina non una, non due, bensì 4 manche per assegnare i 2 titoli di combinata, maschile e femminile. Organizzazione da record, 4 manche preparate in brevissimo tempo, spettacolo assicurato e Michaela Schifrin, americana, nuova campionessa di combinata alpina femminile, e Marco Schwarz che prosegue l'incredibile mondiale dell'Austria, che in campo maschile non sembra in grado di perdere una singola gara, campione della combinata maschile. Benvenuti a Casa Veneto, siamo qui per Studio Cortina 2021 e a furor di popolo, direi, è tornato Cristian Ghedina. Ciao, buongiorno, buonasera a tutti. Ti chiamerò tenente colonnello perché dopo abbiamo un tenente colonnello degli alpini, tu sei il tenente colonnello della velocità, quindi oggi mi riferirò a te con questo titolo onorario. Posso ancora migliorarmi perché poi dopo ci sono ancora gradi anche più alti, no? La scalata non finisce mai. La scalata non finisce. Fino al Presidente della Repubblica puoi Esatto. andare avanti. Allora Cristian, innanzitutto grazie di essere tornato, ci hanno chiesto in tanti di riportarti qui e quindi è un piacere anche per me. Io le ho detto che tu poi mandi all'aria tutta la scaletta, non hanno voluto sentire ragioni e ti abbiamo portato. Ce l'hai la qui. scaletta? Sì. Ce l'ho ma è spenta, Ok. è spenta. Allora, partiamo da oggi. Oggi tantissima carne al fuoco, tante gare, 2 titoli. Andiamo con ordine, partiamo dal femminile. Femminile, Michaela Schifrin vince, vittoria annunciata, dichiarata, che però poi lei ha messo in pista veramente con un fare molto perentorio. No, è stata veramente brava, soprattutto nel Super G, ha fatto un signor Super G, una gran prova, poi in slalom lei si sa che va veramente forte, è la sua specialità principe. Però noi insomma ci siamo un po' illusi perché nel Super G avevamo le nostre italiane che erano messe bene e speravamo tanto, sapevamo che era una lotta per la combinata tra la Schifrin e la Vlova. E quindi sarebbe stato dura incalzarle, o dovevano uscire o se no un terzo posto ci poteva stare con un po' di fortuna, anche magari un secondo, anche un primo, però insomma i pronostici sono stati rispettati. Sì, in pieno, e tanto di cappello alla Schifrin, brava, e lei si sa, e poi soprattutto oggi su questo pendio nello slalom lei fa la differenza perché era molto, molto duro e ha chiacchierato un sacco di problemi alle atlete e anche agli atleti. Bah, sicuramente si è vista una tracciatura che chi non dà del tuo ai paletti stretti sicuramente ha sofferto. Lei è stata un diesel perché è scesa veramente quasi accorta all'inizio, anche perché parte come prima Brignone fuori, per cui qualcosa, un po' di fumo si è visto, probabilmente ha sentito, e quindi è andata chiaramente in un crescendo, diciamo rossiniano. Il punto su Michaela, quello che mi stupisce, è la sua, diciamo, costanza in Super G, perché effettivamente uno va a vedere Vlova e Gysin poi sul podio, rispettivamente seconda e terza, con la prova in slalom, che in Super G fanno bene, ma non così bene, arrivano quinta, settima, si pigliano quel secondo e mezzo, invece Michaela, sullo stesso tracciato che l'ha fatta arrivare terza giovedì, di nuovo consistente. Sì, ma lei, cioè, è una sciatrice completa, è emersa nello slalom e ha stravinto, diciamo, e lo è ancora, penso sempre, per diversi anni, nella sua disciplina che è lo slalom, però è cresciuta e poi dopo praticando un po' tutte le specialità, super gigante e anche discesa. Si è cimentata anche nella discesa, e lei è incredibile perché poi dopo lei non ha, è molto esile come fisico, e soprattutto sai, dici in questa specialità qua nel Super G deve avere forza, perché ci sono delle pressioni incredibili sulla gamba, però lei anche così esile riesce a tirare fuori, forse c'ha un nervo incredibile che riesce a essere veloce come un gatto e scappare via subito anche dalla porta e stare poco in curva, ed è importante questo in Super G. Sicuramente la sua sciata da riprendere, far vedere alle scuole sci, perché è molto molto pulita, molto, molto dimostrativa. Se ricordi, e sicuramente ricorderai, prima della stagione scorsa, sicuramente particolare per lei anche per motivi diversi rispetto a quello che ha reso quella stagione particolare per noi, si cominciava a vociferare che lei potesse addirittura in futuro puntare alle 5 coppe di specialità, perché come dicevi tu cominciava anche a guardare le discipline veloce con un occhio diverso.
Esatto, lei è una sciatrice, come ho detto, completa, brava, forte. Mi pare che ci sia stato forse l'Asse Chius che ai mondiali di Vail abbia fatto, mi pare che ha vinto 5 medaglie forse. E comunque la Michela Schifrin è una sciatrice completa e la sua determinazione, la sua cattiveria, la sua precisione anche. Lei è una sciata, come hai detto tu, veramente molto bella da vedere, sempre centrale, bella presente sullo sci, e questo ti aiuta tantissimo perché in tutte le specialità dello sci alpino, che sia gigante che sia discesa, la centralità è fondamentale, soprattutto quando hai anche velocità elevate. Poi dopo ogni tanto in qualche occasione, come magari lo era per me nella discesa libera, in certe curve lunghe dove non devi fare grande pressione, puoi anche un po' retrare e crei anche un po' di velocità. Però lei è un talento, è un fenomeno, e in più anche con quello che ha avuto con la perdita del padre, insomma, penso che sia sempre dura ritornare. Lei era forte, sto dramma in famiglia insomma, l'ha disturbata, ha saltato un po' un periodo della stagione, però poi dopo in un crescendo continua, Che la continua a fare riporterà, risultati. sì, Sì. sì, sì, infatti. Tema italiane, come dicevamo, Brignone benissimo nel Super G, veramente faccia cambiata rispetto al Super G di giovedì. Slalom esce alla terza porta, in fondo l'abbiamo anche sentita anche un po' fatalista. Che cosa hai visto in ottica poi gigante? Perché poi teoricamente quello è quello su cui puntavano di più, adesso è l'unica cosa rimasta per lei Bassino. Esatto, sì. Sono rimasto un po' di stucco quando l'ho vista uscire alla terza porta. Sapevo che lo slalom era in un paio di punti era veramente molto, molto ghiacciato, e ha fatto tante vittime nel senso di cadute o uscite di pista. Lei è stata la prima che scendeva, le altre hanno potuto scrutare, però anche ce ne sono state altre che hanno Tirare avuto indietro la gamba. sì, tirare indietro la gamba, o comunque essere più presenti, essere più sopra, sapere come doveva affrontare questa terza porta. Poi ce n'era un'altra, non mi ricordo, insomma, dopo a circa metà tracciato anche c'era un paio di porte che hanno creato danni. Ma per il gigante è una pista tecnica difficile. Io penso che lei voglia rifarsi da questa, insomma, figura, un po' perché sai, tutti hanno sempre l'idea che dopo Super G, prime e seconde, si faccia un grande risultato, però la gara finisce dopo che hai fatto il Super G E lo e slalom. anche lo slalom. Lo slalom è partita per prima, è uscita, e tutti quanti hanno abbassato le spalle e sono caduti, sì, si sono avviliti. Adesso le resta il gigante. Io penso che questa uscita la faccia diventare ancora più cattiva, più determinata, e puntare chiaramente tutto sul L'ultima gara. gigante e sulla sua ultima gara. Allora, dato che sei qua, io vado sulle domande cattive perché so che mi piacciono. Comunque quelle polemiche, non cattive. No, perché sicuramente hai detto bene tu, punti difficili, più di qualcheduna è uscita. Alla fine delle 30 che partono nella seconda manche, quindi nello slalom, ne arrivano in 16, cioè la metà. Ma più di quello arrivano le prime tre, ricordiamo, Schifrin, Ghisin e Vlova e Ghisin, le altre hanno 2 secondi e mezzo minimo, dalla quarta in giù. Questo format è sicuramente un format particolare. Ha ancora così appeal secondo te? O cosa si Perché in campo maschile, per esempio, mi viene in mente Kilde, che qui non c'è, è una di quelle figure che può far bene di qua e far bene di là. Nel femminile sembra esserci proprio una divisione netta. Sì, diciamo che i valori in campo di quelle più forti sono stati rispettati, quelle e quelli più forti sono stati rispettati, però poi dopo alla fine è sempre un po' difficile. È sempre un po' difficile, la combinata, è una disciplina particolare. A me, dico la verità, non mi è mai piaciuta tanto, forse perché io non ero slalomista e pativo molto. Il discesista è sempre un po' stato penalizzato, l'abbiamo visto anche un po' oggi. Chi era discesista su un tracciato di slalom non era tecnicissimo, però il terreno era molto duro, ha avuto grosse difficoltà, e qui si creano dei gap molto, molto elevati. Io dico però sempre che le forti, le sciatrici, quelle che sono il top, alla fine vengono sempre fuori. Sì,
e fanno risultato. Alla fine il risultato che uno sperava, io la Schifrin l'avevo messo vincente, avevo detto che sì, lei era una di quelle da battere, la Schifrin ha vinto, la Vlhova seconda e era una guerra fra loro tre. Fra loro tre, diciamo. Anche in campo maschile, andando sui maschietti, anche lì favoriti del pronostico sicuramente rispettati, o comunque sicuramente sul podio. Certo è che dopo il Super G ti becchi Pinturault secondo, dietro alla manche della vita del canadese col pettorale 32, però probabilmente lì avresti preso tutti i soldi in banca e messi su Pinturault che vince. E invece Esatto. alla fine Schwarz... Sì, avrei messo... sì, Pinturault sì, l'ha combinata, no, Schwarz è stato un grande... Sì, forse sì, avrei messo... Hai ragione. Magari non tutti, però... Non tutti, però ogni tanto anche quando sei convinta Io ho fatto qualche volta, ho scommesso a Kiswell, una volta ho scommesso anche su di me e ho vinto anche dei soldi. Non credo che sia legale questa roba qua. No, come no? Sì, ci sono le scommesse, sono le scommesse ufficiali. Sì, ci sono proprio... Poi chiediamo alle autorità, non so perché scommettere su di te. Vabbè, comunque l'abbiamo detto. Vabbè, io ho scommesso, ho puntato dei soldi e ci sono i cosi, i bookmakers. I bookmakers, i bagarini là che fanno le puntate, non so come si chiamano, e sono andato a puntare, ho detto domani punto, non mi ricordo cosa puntare. Vabbè, comunque sì, Pinturault era l'uomo da battere, oggi è arrivato secondo. Schwarz sappiamo che lui nello slalom è forte, però insomma sono lì alla fine centesimi, sono 4 sì, centesimi. non è niente, non puoi quasi neanche misurare in uno slalom la distanza. Sì. Se fai una gara assieme sei praticamente, dici sì ho vinto io, discuti tanto su chi aveva vinto, se passi il traguardo con quella distanza del gap di 4 centesimi che sono, non so, saranno 30 centimetri, quindi no, bravi tutti e due. Quindi ricordiamo, vince Schwarz, l'Austria sembra non poter perdere nessuna gara, secondo Pinturault, terzo arriva lo svizzero Meillard. Avendoti qui presente, farei un piccolo saltino indietro, perché nel weekend abbiamo avuto anche il weekend della velocità, abbiamo avuto discesa libera femminile e maschile. Averti qui presente ci permette un po' anche di chiederti, tu esperto, tenente colonnello della velocità, che cosa hai visto sabato e domenica. Partiamo dai maschi, domenica. Allora, i maschi, ho visto la pista da in cima in fondo perché sono venuto giù come apripista con la telecamera, il primo a scendere sulla pista, quindi me la sono vista bene tutta e diciamo la discesa è stata abbastanza contestata, è una pista bellissima, però è stato un po' strozzato troppo il tracciato, perché è una pista nuova, abbiamo provato solo agli assoluti, però gli assoluti è stata fatta 2 anni fa con i ragazzi, c'era la neve più facile, era forse anche più bella, si saltava di più i salti, quello sia vertigine che il mio salto. Poi bisognava fare le finali e lì era il vero test per gli atleti, vedere la tracciatura come doveva essere fatta per gli atleti professionisti, quelli che fanno sempre Coppa del Mondo. Non sono stati fatti causa Covid, pandemia, e quindi era il vero test. Noi critichiamo tutti diciamo la FIS, non gli organizzatori, però è stato contestato il tracciato. Io, se fossi anche io responsabile, mi tutelerei anche io e farei in modo che il tracciato lo si possa fare in sicurezza senza mettere in difficoltà o comunque a repentaglio l'incolumità degli atleti, perché se fai subito la prima prova senza avere dei riferimenti troppo dritta, troppo veloce, che ti arrivano giù 3-4 atleti, arrivano giù nel buco nel raccordo del salto, della vertigine, dopo ci sono comunque anche lì le proteste negative nei confronti. È meglio partire dal basso per andare verso l'alto, o comunque dal lento a crescere, però poi dopo non si potrebbe forse neanche cambiare il tracciato durante le prove, dovrebbe rimanere, o si sposta proprio una porta. Hanno cambiato 4 porte prima del salto della vertigine e 2 porte le hanno raddrizzate un po' perché in effetti era veramente quasi da non guardare, non c'erano salti, tant'è vero che mi hanno anche criticato a me, mi hanno detto
che devo togliere il 9 al salto, perché io avevo detto che il salto deve essere almeno di 50-60 metri. Non penso che saltavano più di 20 metri, forse quelli che sbagliavano saltavano 20 metri, quindi insomma mi è dispiaciuto un po' non vedere un bel salto. Certo, poi Domme arriva quarto, pari merito con Odermatt, sicuramente è stata una delusione, immaginiamo più che altro per lui, che anche non ha nascosto la frustrazione, è normale, insomma, arrivi giù lanciato così. Dal punto di vista tecnico, secondo te dov'è che ha perso la sua medaglia o comunque la possibilità di attaccarla? Io ho detto subito che la gara, l'ho detto più volte, anche in altre interviste, che la gara nella discesa libera la facevi tra il salto della vertigine e il salto Ghedina. Difatti lui la gara alla fine, vabbè, è andato forte sopra, è andato forte sotto, però l'ha persa nella parte centrale. Ha controllato un po' troppo le porte, le due porte destra e sinistra, prima di fare la terza di destra sul canalone che ti mette nella diagonale per affrontare il salto Ghedini. Quella lì è una porta, lo sapeva a priori lui, che è una porta fondamentale per portarti appresso tutta la velocità per la parte finale, e lui ha iniziato a controllare, e subito dopo fatto il salto della vertigine ha iniziato a controllare la prima porta verso destra, un po' controllata, per arrivare alto sulla terza porta, la seconda controllata, la terza controllata, era alto, diciamo lui l'ha portata anche fuori la velocità, perché lui nella parte finale ha guadagnato un sacco, sì. ha guadagnato quasi 8 decimi, 9 Sì, decimi forse, però ha perso un secondo e 3, un secondo e 4 in 23 secondi, che è una cosa che non può succedere questa, insomma, e anche lui si è reso conto, insomma, per quello anche penso che fosse stato molto arrabbiato. Beh, certo, come capita quando fai una gara che hai le possibilità per poter portare a casa una medaglia, però vai male e ti viene nervoso. E quando è la volta che tu sei stato più arrabbiato dopo una discesa? Se si può raccontare, se è adatto ai bambini. Ma io mi arrabbiavo tanto quando arrivavo secondo, terzo, quarto, insomma, qualsiasi risultato mi arrabbiavo, mi dava fastidio. Poi chiaro, sul podio fa sempre piacere, perché comunque sei sul podio, vai bene, sai che sei lì vicino, e soprattutto quando arrivi dietro o che ti aspetti. Adesso non mi ricordo una gara particolare, però ce ne sono state, dovrei fare un po' di mente locale. Ma capita che quando tu sei consapevole del fatto di poter fare una buona gara, o comunque della tua condizione fisica, che poi dopo fai degli errori, perché sei tu che sbagli l'interpretazione del tracciato, o fai un errore grossolano di leggerezza, di aver preso troppo alla leggera la pista, lì ti vengono dei nervosi, perché butti via delle occasioni, delle chance Che non tornano. Un passaggio veloce invece sulle donne di sabato. L'Olimpia delle Tofane non era una novità come vertigine, diciamo una certezza del circuito. Probabilmente ha vinto la più forte, la più completa, Corinne Suter. La sorpresa tedesca era lì anche nelle donne, a un passo, però è sembrata, a differenza degli uomini, dei maschi, una cosa molto più lineare, prima dall'inizio alla fine. Sì, io non ho capito cosa prima. No, dico prima dall'inizio alla fine è arrivata. Sì, no, senza mai colpo ferire. Non avevo capito. No, in effetti poi dopo alla fine la pista ha rispecchiato anche la gara femminile, ha rispecchiato insomma quello che erano un po' i pronostici. È una pista bella, Cortina ormai è una pista che si conosce, le atlete hanno piacere a venire qua, e penso che tutte quelle che hanno corso, le prime, le top, conoscono benissimo questa pista e sappiano perfettamente dove devono andare, e quindi sono, diciamo, quelle un po' più esperte che vengono fuori. Sì, sono quelle che vengono fuori. Ultima domanda che vorrei farti, mi è venuta in mente perché l'altra volta ci hai raccontato di barzellette dette al cancelletto di partenza e di modi diversi, no, di intendere la competizione, perché oggi arriva Schwarz, arriva giù in fondo, vede che ha 4 centesimi meno, non so se l'hai notato, meno di Pinturò, e si ferma a guardarlo, si guardano, sembrava uno stallo alla messicana che dovevano tirare fuori le pistole, Pinturò che si dispera. Cioè c'è stato un trasporto emotivo bello, sincero, che è una cosa che si vede sempre meno, no? C'è sempre poi il politically correct, sempre tutti precisi. Era diverso quando venivi giù tu, c'era più, non so, anche più sfida, più gioco. Ma no, però vabbè, ci sta. Poi dopo lo sci è ancora uno sport molto bello, perché anche tra atleti, anche se c'è magari questa sfida come i pistoleri che si guardano negli occhi, così come quello che hai appena citato adesso tu con Schwarz e Pinturò,
io penso l'ha fatto notare forse il cronista delle gare. Io l'ho visto un attimo, mi sono guardati, però non ci ho neanche fatto caso. Comunque logico che c'è sempre competizione e tu vuoi sempre arrivare davanti ai tuoi avversari e anche ai tuoi compagni. Ma al di fuori della gara c'è sempre stato un bel rapporto tra tutti. Questo adesso forse non è più tanto come prima, c'è un po' meno affiatamento, si è un po' più freddi, insomma c'è più competizione, però ci sta, insomma, alla fine corri per la tua nazione, per te stesso, per cercare di portare avanti lo sport. In tutti gli sport si è diventati sempre più professionali, si guarda ogni minimo dettaglio per portare a casa il risultato, quindi c'è dietro anche un grande lavoro fatto insieme alla squadra, al tuo team, i tuoi preparatori, i tuoi mental coach e quindi insomma quando perdi o quando vai bene c'è la squadra dietro anche che lavora come è, penso anche in Formula 1 ormai, è uno sport dove è fondamentale avere anche tutti quelli che ti supportano, che ti stanno dietro. Una volta forse era più c'era più singolo, gioco, sì, più c'era leggerezza. più gioco, l'atleta singolo, quello che era un po' più diciamo esuberante, faceva anche il risultato. Adesso c'è un lavoro di squadra grande dietro, quindi c'è anche più competizione. Tra l'altro mi sembri in grande forma, quindi se vuoi tornare a mettere un po' di zizzania nel circuito, secondo me una pettorina. Partirai con i numeri alti all'inizio, però sì, ma è giusto, mi farebbe piacere, perché poi dopo bisogna guadagnarsi i risultati, no? Giusto così. Cristian, io ti ringrazio di essere venuto a trovarci ancora e ci vedremo, spero, non so, adesso ormai siamo già nella seconda settimana, non so se riusciremo a riportarti qui di nuovo, ma faremo del nostro meglio. Grazie di essere venuto. Grazie a voi, insomma, e forza Azzurri, speriamo in queste ultime gare ancora di portare a casa qualcosa, dai. Bocca al lupo. Grazie Cristian. Grazie a te. E allora abbiamo salutato il nostro tenente colonnello della velocità, l'abbiamo chiamato così scherzosamente, ma l'abbiamo chiamato così anche perché il secondo ospite di giornata è un tenente colonnello vero, e quindi presentiamo subito il nostro secondo ospite, è Riccardo Peretto, tenente colonnello vero degli Alpini. Grazie di essere venuto. Buonasera, grazie a te. Allora Riccardo, la tua presenza è un'occasione per parlare di tante cose diverse. Siete qui in un contingente importante, presenti sul campo, e state dando una mano molto importante a questa organizzazione. Partirei col chiederti che cosa si intende quando si parla di cultura della quota, perché lavorare su neve, ghiaccio, ripidità non è da tutti, diciamo, è molto complicato. Sì, ovviamente se parliamo di neve, parliamo di montagna, l'esercito non può che non essere rappresentato dalle truppe alpine. Le truppe alpine ereditano, come molti sanno, insomma, la tradizione di chi operava in montagna, di chi combatteva in montagna, di chi difendeva la nostra patria a inizio secolo. E questi valori, il vivere la montagna, il lavorare in montagna, l'operare in montagna, si traduce per noi in valori fondanti che ormai fanno parte del nostro essere. Noi ci addestriamo, direi quotidianamente, a operare appunto in quota con ogni condimeteo, sia in estate ma soprattutto in inverno e in climi artici. Insomma, conduciamo un addestramento molto specifico, molto ormai strutturato, dal quale insomma inseriamo anche moderne tecnologie. Affianchiamo ovviamente anche la didattica che procede, ad esempio per l'addestramento sciistico, procede di pari passo con quella che è la didattica dell'insegnamento dello sci nell'ambiente civile. Oggi qui avete un contingente molto importante, più di 150 individui da tante caserme diverse, con specializzazioni, immagino anche competenze diverse. Quali sono le principali aree di cui vi occupate qui a Cortina? Allora, qui a Cortina ormai operiamo da un mese e mezzo, operiamo su 4 grandi macro aree. La principale ovviamente è il supporto diretto all'allestimento dei tracciati di gara, quindi abbiamo contribuito fin dall'inizio alla preparazione e all'allestimento delle bellissime piste qui di Cortina. C'è poi un'altra piccola aliquota destinata a compiti più prettamente di carattere logistico, quindi lavorano nella zona degli arrivi al parterre,
Abbiamo poi i nostri soccorritori piste che sono inseriti a pieno titolo nel dispositivo di sicurezza appunto delle gare per garantire la sicurezza dello svolgimento delle competizioni ai nostri atleti. E poi abbiamo anche i mezzi speciali del Genio che operano ormai in maniera quasi non stop, direi, dall'inizio, anche in considerazione dell'emergenza neve. Abbiamo aiutato anche la popolazione civile laddove ci è stato richiesto e siamo impegnati qui in area, direi da prima di Natale addirittura, per la movimentazione della neve. Quindi diciamo un percorso lungo, e questo mi permette anche di chiederti quali sono state le principali criticità in questo percorso lungo che non si esaurisce con le 2 settimane di mondiali ma parte ben prima. Beh, criticità niente di inaspettato, Sì. fammi dire, per chi come noi lavora in montagna. Certo, la quantità di neve caduta ha reso, insomma, diciamo, tutte le operazioni abbastanza challenging, ecco. E ovviamente per portare il personale a Cortina abbiamo affrontato un bel periodo di addestramento sugli sci, al fine di poter garantire il miglior supporto possibile agli organizzatori. Mi fa piacere che tu abbia parlato dell'antichità, no? Dell'origine del corpo degli alpini, perché poi dopo hai anche citato le tecnologie moderne che state implementando, perché effettivamente c'è un passaggio storico veramente lungo e approfondito. Quali sono le principali novità in campo tecnologico che implementate nelle vostre attività? È una domanda sicuramente ampia, avremo bisogno, penso, di Abbiamo un'infarinatura. Un'infarinatura. Allora, sicuramente abbiamo avuto un grosso passo in avanti per i mezzi che utilizziamo. Abbiamo il nostro, quella che, insomma, che chiamiamo la nostra nave da neve, che è il BV206, che è il nostro gatto delle nevi, con la quale, insomma, abbiamo una grossissima mobilità e può essere adoperato sia normalmente nelle operazioni che affrontiamo militari, ma anche a supporto e a concorso delle attività civili. Può essere utilizzato per il trasporto, insomma, di personale, atleti, mezzi, materiali. È un BV, è un gatto alle nevi anche ambulanza, volendo. Abbiamo poi delle motoslitte di ultima, insomma, di nuova acquisizione, molto potenti. Anzi, ti invito a venire a fare un giro appena possibile. Ne approfitterò subito. Abbiamo i nostri ragazzi, i nostri piloti che sono ben addestrati e si divertono molto, insomma, a guidarle. E abbiamo poi tutta la parte che è il nostro servizio Meteomont, ovvero il servizio prevenzione neve e valanghe, che ovviamente sfrutta tutti gli ultimi ritrovati tecnologici per effettuare previsioni nivologiche adeguate e attagliate al fine di garantire la massima sicurezza a chi opera sulle piste. Allora, Riccardo, non volermene male, ma anche la mia ultima domanda è un po' aperta, però visto che ti sei districato benissimo, vado. Perché mi incuriosisce molto, per concludere, vorrei diciamo, una riflessione ampia sul ruolo, sulla storicità, perché effettivamente il vostro è un sapere antico, che però di fronte alle imprese, alle necessità del presente, risponde per l'appunto sempre presente. Quindi quali sono le vostre idee di futuro e qual è il ruolo che dovrà ancora avere, e ancora di più avere il Corpo degli Alpini, secondo te? Il Corpo degli Alpini ovviamente va, pur mantenendo e facendo propri i valori della montagna, che sono quelli ovviamente del sacrificio, della condivisione, del rispetto della natura, del rispetto dell'ambiente, dell'aiuto reciproco. Recuperiamo appunto questi vecchi valori e ci stiamo spingendo verso sicuramente un'integrazione tecnologica più spinta, un maggiore addestramento al fine di appunto rispondere a tutte le sfide che il futuro chiederà alle truppe alpine. Io ringrazio moltissimo Riccardo Peretto, tenente colonnello del Corpo degli Alpini, grazie di essere stato con noi. Grazie a te. E ne approfitto per lanciarvi la prima storia di oggi. La storia di oggi, una delle protagoniste a metà, protagonista mancata, Federica Brignone, che purtroppo, ricordiamo, è uscita pettorale numero 1 nella seconda manche della combinata di oggi. Questa è la sua storia. Speriamo le porti bene per il gigante. Ma tutto questo io lo faccio per cosa? La domanda che ha cambiato la carriera di Federica Brignone se l'è fatta quando era già grande, ma forse non ancora del tutto pronta. Quelli erano gli anni della Coppa Europa, che a pensarci ora sembra passata una vita intera. Per trovare una risposta alle domande difficili non basta dar fiato ai polmoni, serve di più. Serve un percorso, un piccolo grande viaggio interiore, perché non esiste persona più difficile da convincere di quella che ti guarda allo specchio, convinta di sapere tutto quello che c'è da sapere sul tuo conto. Così, in coda, in risposta a quella domanda, Federica ha trovato una risposta nuova.
e ci è voluto del tempo per trasformarla in qualcosa di pratico, di utile e di prezioso. Da bambina la vita era soltanto un gioco, e così dovrebbe essere per ogni bambino del mondo, a qualsiasi latitudine. Metteva gli sci addosso unicamente per poter stare con i suoi amici e con i suoi compagni, lanciandosi sulla neve e dando sostanza, dando peso alle ore della loro infanzia. Quello del divertimento è come un serbatoio, che quando diventi adulta e ti guardi indietro, vuoi essere certa di averlo pieno, stracolmo, che nella vita dei grandi c'è molta più complicazione di così. In casa Brignone ovviamente si parlava di sport e si parlava di sci, ma con la serenità di chi poteva farne anche soltanto un passatempo se avesse voluto. I suoi genitori le hanno insegnato che la soddisfazione arriva solo se hai dato il massimo, non se sei arrivata prima. E questa impronta le è rimasta dentro. Ancora oggi, quando Federica vince una gara ma sente di non essere riuscita a fare la sua miglior sciata, le resta addosso un velo di insoddisfazione. E si vede. Vincere non è affatto la sola cosa che conta per lei. Dare il massimo, dunque, nello sport, con gli sci e pure a scuola. Questo era già sufficiente a farla sentire una bambina felice. Anche se non era la più brava, anche se non riusciva neppure ad entrare nelle prime 50 della sua categoria. Più tardi, quando è arrivata in Coppa Europa, però, dopo le prime settimane, dopo i viaggi, dopo le valigie, la fisioterapia, dopo le cadute, gli allenamenti all'alba, le ore passate a lavorare su dei tagli, un giorno Federica, stanca, si è chiesta: ma io perché lo faccio? Se l'è chiesta perché all'improvviso, nella sua quotidianità, nei suoi giorni, non c'erano più gli amici di sempre. Non c'era più la sua bellissima casa, era ancora sua più bella famiglia, ma un contesto diverso, del quale lei non si era scelta niente, non il calendario, non gli spostamenti, non i compagni, niente. In quel momento lì, la Brignone ha realizzato che doveva fare di più, che doveva fare meglio, per dare un senso a tutta quella fatica e per compensare poi la leggerezza perduta. Ovviamente non è bastato capirlo per renderlo reale. È stato un percorso che forse non è ancora finito e che ogni anno si allunga un po', portandola lontano passetto dopo passetto. Il lavoro è lentamente diventato la sua ossessione, uno dei metri di giudizio delle sue giornate. Non sempre con lucidità, questo lo ammette anche lei. Quando è entrata in squadra A, guardava più alla mole che alla qualità, più al volume che alla cura del dettaglio. Era quella che doveva sempre fare un giro più degli altri, fino a che non sentiva di essere arrivata al limite e di essersi sfinita. Per questo ha sbagliato. Ha sbagliato per eccesso, che sarà anche un segno di buona volontà, ma ha tutti gli effetti collaterali di sbagliare comunque. Quello dell'atleta professionista è un lavoro a tempo pieno. Ti serve tutto quello che hai per farlo bene, per andare veloce dalla cima al traguardo. Ogni dettaglio conta, ogni millimetro, ogni minuto di riposo, ogni caloria ingurgitata. La differenza la fai quando impari a credere anche negli altri, nella squadra che hai scelto per te e che ha il compito di portarti pronta al cancelletto. Lo sciatore è il solista per eccellenza, perché quando si butta a testa bassa verso fondo valle non esiste un paracadute per lui. Sei sola, sei l'attrice sul palco, mettendo a rischio solo le tue di gambe, ma portandoti comunque dietro tutto il peso del lavoro degli altri. Questo è un pensiero che, anche se non vuoi, ti erode, come l'acqua che scava una roccia, porta dopo porta, goccia dopo goccia. Imparare a fidarsi degli altri, a cui si affida un pezzetto del suo sogno, è stata la cosa più difficile in assoluto. Ma è stata anche la cosa unica che avrebbe mai potuto portarla dove voleva arrivare. Prima di quel momento lei faceva tutto da sé ed era sfibrante. Adesso quando mette gli sci non si chiede neanche più se abbiano il filo oppure no, lo sa già che sono perfetti. Anno dopo anno hanno costruito un percorso, non privo di difficoltà e di momenti bui, che è stato modellato su di lei, sulle sue qualità e anche sul suo carattere. Se per un attimo oggi Federica si ferma a pensare, sembra quasi che abbia raggiunto una quadratura perfetta nella stagione scorsa, che per 1001 ragione nessuno di noi potrà mai dimenticare.
dal puro divertimento di bambina fino alla Coppa Europa, dalla Coppa Europa alla Sfera di Cristallo. Ci sono state tante cose in mezzo. E anche se ha lavorato con un solo obiettivo in testa, quando quell'obiettivo è arrivato e diventato realtà, aveva comunque un sapore strano, diverso da come Federica lo aveva sempre immaginato. Federica è cresciuta volendo vincere una coppa. Non per forza la generale, non osava sperare intanto, gliene bastava una di specialità e sarebbe stata felice lo stesso. Visualizzava il grande traguardo, proprio come visualizza il tracciato di una gara, curva dopo curva, quello che deve fare e come lo deve fare. La vittoria dello scorso anno nella classifica overall è stata, detto sinceramente, una cosa pazzesca. Perché noi viviamo un'epoca d'oro, piena di campionesse complete, competitive su tutte le nevi e in tutte le discipline. Durante l'inverno, l'anno scorso, vederla nei piani alti della classifica davanti a tutte loro le ha dato quasi una tensione continua, un entusiasmo costante, perché la solitudine dei numeri primi è eccitante e carica di adrenalina. Eppure è come se le fosse mancata una fetta della sua torta. Le coppe sono arrivate a casa per posta e lei non ha potuto celebrare con la squadra e cantare a squarciagola l'ultimo inno dell'anno come aveva sempre immaginato di fare. Federica ancora si ricorda e racconta di quando, in una stagione passata, era rimasta a guardare le prime 3 classificate ai piedi del podio finale, ripetendosi nella testa che era quello che voleva anche per lei, prima o poi. E quando il suo momento è arrivato è stato diverso. Bellissimo, ma diverso. Siamo certi che, come Federica ha sempre fatto, questo diventerà un punto di partenza e di certo non sarà un punto di arrivo. Ci sarà modo per lei, speriamo, di festeggiarlo a dovere, ma nel frattempo il nostro paese ferito riparte e lo fa anche con gli sci ai piedi. Lo fa qui ai Mondiali di Cortina. Un mondiale inedito che torna sulle Dolomiti e che della bellezza di Cortina dovrebbe essere una celebrazione. Ed il primo pensiero è proprio quello che si riesca a dare alla città l'evento che si merita. Chi conosce Federica sa che Federica si fa sempre tanti pensieri, perché vuole arrivare pronta ad ogni gara. E anche al via della combinata di oggi è stato così e del gigante lo sarà pure. Sarà bello e sarà anche stressante. La pressione, infatti, è il rovescio della medaglia di qualunque successo. Ma Federica non si nasconde oggi e non lo farà in futuro, perché ha l'ultima fetta della torta da recuperare. E soprattutto perché oggi, alla domanda "io per cosa lo faccio?", conosce la risposta. Io lo faccio per vincere. Questa era la storia di Federica Brignone, oggi sfortunata protagonista della combinata, uscita nello slalom, ricordiamo, dopo il primo tempo di manche nel Super G. Non è finito il suo mondiale, anzi, davanti a lei e davanti anche all'altra italiana, Marta Bassino, c'è un gigante nel quale tutti noi riponiamo grandi aspettative. Ora però non sono da solo, sono in compagnia di un graditissimo ospite che è Valerio Toniolo, commissario alle opere per i mondiali di Cortina, e approfitto della sua presenza per parlare di tecnologia e innovazione. Nello specifico vorrei parlare della piattaforma Open Cortina, che è una coniugazione tra tecnologie digitali e intelligenza artificiale per una gestione nuova delle opere pubbliche. Sì, tanto grazie per avermi ospitato per raccontare questa storia. Io devo dire, devo essere sincero, chi prima di me, Luigi Sant'Andrea, insieme a Francesco Ruperto, ha avuto questa idea già nel 2017, ha immaginato, a mio avviso, una grande rivoluzione per le opere pubbliche, cioè riuscire a portare la digitalizzazione all'interno delle opere pubbliche e costruire un'opera pubblica 4.0. che passa attraverso, devo dire, la loro intuizione, è stata un'intuizione intelligente, geniale, che mette insieme sia i temi che riguardano la sicurezza e la legalità, ma anche la correttezza dei procedimenti amministrativi e soprattutto, e questo è stato il mio compito, anche il controllo di gestione, perché l'accordo importante che hanno stipulato con Microsoft, con cui appunto si è realizzata questa piattaforma, visto questa collaborazione così importante, viaggia su 3 canali significativi. Uno è sicuramente quello della costruzione dei procedimenti amministrativi, il controllo delle opere
e i temi della sicurezza e della legalità grazie all'utilizzo, che anche questo sotto la mia gestione è passato dalla piattaforma ANAS alla piattaforma del commissario di governo per il controllo dei dati per tutte quelle che sono le ditte e le aziende che lavorano nei cantieri e quindi con la prefettura. Il tema del controllo mi stimola particolarmente. In questo spazio abbiamo parlato spesso di digitalizzazione in diversi ambiti ed è chiaro che la digitalizzazione è una delle sfide della modernità e del futuro, sicuramente in ogni ambito, dalla pubblica amministrazione per l'appunto, ma anche banalmente, abbiamo parlato anche sugli autobus per esempio. E digitalizzazione significa efficienza, e questo è chiaro, ma anche un rinnovato interesse e attenzione sul tema del controllo. Riusciamo a aprire di più questo concetto? Io credo, lo sto dicendo da diversi giorni, no? Noi abbiamo in questi tempi che viviamo un grande valore aggiunto che si chiamano dati. La capacità che noi avremo nell'utilizzare, far fruttare e gestire e controllare questi dati sarà il futuro. E questo vale esattamente per i procedimenti amministrativi ed esattamente anche per le opere pubbliche. Cioè tutta la quantità di dati, che siano una banale lettera, o siano un'email, o siano dei contratti, o siano delle convenzioni, o siano dei protocolli, o siano dei progetti, no? O delle attività più complesse, se vogliamo, anche tecnicamente, come questa quantità di dati riesce a stare insieme, riesce a essere ordinata e può rappresentare un valore aggiunto ai fini del raggiungimento del risultato. Certo. Quando si parla di innovazione si parla quasi sempre di frontiera, perché bisogna immaginare prima di creare, perché appunto si fa qualcosa che non si è mai fatto prima. La piattaforma Open Cortina sicuramente nasce da esigenze, situazioni specifiche, ma può diventare poi un metro, un benchmark, una base per costruire anche molto altro in futuro. Quello che dall'intuizione, lo voglio ripetere, di Luigi Sant'Andrea e Francesco Ruperto, che stiamo tentando, cioè di costruire un cantiere 4.0, un modellino che possa essere proiettato per le sfide del futuro, no? Quindi Open Cortina a Open 2026, diciamo. Questa è un po' l'idea. La visione a lungo termine. Assolutamente, perché riteniamo che nel settore delle opere pubbliche questa digitalizzazione, questa tecnologia, questa capacità di poter utilizzare i dati in modo corretto, incanalarli e costruire dei processi, evidentemente, sia il futuro e vada proiettato direttamente verso la grande sfida, il grande sogno che sono le Olimpiadi. Assolutamente. Chiuderei con un passaggio sulle Olimpiadi perché effettivamente è una prospettiva futura. Sicuramente la tecnologia di cui stiamo parlando è l'esempio migliore, forse più calzante di come questa possa essere una palestra, no, per il futuro. Ecco, come questi mondiali possono diventare per l'appunto una palestra per il futuro, per un appuntamento, se possibile, ancora più grande che ci attende di qui a qualche anno? Beh, io credo, uscendo dall'ambito della tecnologia e dell'innovazione, è un aspetto sicuramente importante, con cui anche le Olimpiadi del 2026 si dovranno confrontare, e soprattutto l'aspetto della digitalizzazione, perché in realtà quello che noi oggi abbiamo conquistato per emergenza, per necessità, in realtà diventerà parte integrante anche dei grandi eventi. E quindi l'esperienza di Cortina 2021, devo dire, è stata particolare, è un modello per certi aspetti, soprattutto per quello che ha subito e ha vissuto dal Vaia in poi, diciamo, passando per il Covid e tutte le altre vicissitudini. Un modello che sicuramente ha una proiezione importante verso le Olimpiadi, che non potranno in nessun modo immaginare di abbandonare una linea ormai tracciata, che è quella della digitalizzazione, che non è solo innovazione e modernità, ma che diventa anche tutela della salute e un nuovo modo di stare insieme. Lei ha detto, quello che abbiamo conquistato per emergenza non ci abbandonerà più. Lo trovo molto interessante, vorrei chiudere con una domanda che non avevamo preventivato, ma veramente trovo molto stimolante. Sicuramente penso che lei l'abbia espresso in maniera perfetta, quello che abbiamo conquistato per necessità, perché ci siamo tutti trovati di fronte a una ridefinizione del presente e a un certo punto alla scelta tra rispondere al nuovo paradigma oppure aspettare e basta. Abbiamo deciso di rispondere
Cortina ne è sicuramente un esempio. Secondo lei, a livello proprio di sistema Italia, quali sono le principali conquiste che abbiamo portato a casa per necessità, ma che ci porteremo dietro da questa stagione? Beh, quello che dicevo prima, cioè il fatto che la presenza comunque per gli eventi sportivi è importante, perché Certo. vedere gli stadi vuoti o vedere la tribuna vuota fa un effetto, no? E Difficile. quasi non si riesce a vedere, no, lo sport senza il pubblico, evidentemente. Quindi il pubblico è parte dell'evento sportivo, è un pezzo dell'evento sportivo, ma tutti quei processi di digitalizzazione aiuteranno e sosterranno se utilizzati nella maniera opportuna. Cioè noi non ci aspetteremo più, noi ci augureremo sempre stadi pieni e pubblico sugli spalti, evidentemente. Ma questa scoperta del digitale, che pur per certi versi nel periodo del lockdown ci ha allontanato, potrebbe essere un'arma per ricongiungerci, per farci sentire ancora più vicini, ma soprattutto per dare la possibilità tutti coloro non potranno entrare allo stadio, non potranno stare in tribuna o saranno lontani o avranno altri tipi di problematiche di poter assistere a un grande evento e assisterlo quasi in presenza, no? In virtuale. E questo secondo me è un valore che noi non dobbiamo disperdere, su Un cui plus. dobbiamo continuare a lavorare, che l'Italia ha scoperto, perché nessuno di noi conosceva Zoom o quasi, nessuno di noi conosceva i Adesso siamo tutti quasi. cintura nera. Adesso siamo diventati bravi e quindi diciamo, come tutte le vicende, anche quelle più drammatiche, probabilmente anche tutto ciò che ci porta in positivo e tutto quello che è di positivo, anche se costretti evidentemente, può proiettarci verso il futuro e darci un valore aggiunto. Tecnologia, digitalizzazione, innovazione. Allora, io ringrazio il commissario Toniolo non solo per la presentazione di Open Cortina, ma anche per averci guidato, insomma, in una analisi più ampia, diciamo, del momento e di che cosa rappresentano e possono rappresentare questi mondiali in ottica futura. Grazie di essere stato con noi e magari ci sarà occasione di ospitarla Grazie a di voi, nuovo. un saluto. Perfetto, salutato il commissario, noi chiudiamo la nostra lunga ora di streaming come al solito, lo facciamo con una storia che abbiamo scritto per voi dopo esserci seduti a chiacchierare con una grandissima campionessa del passato, anche se poi fondamentalmente è ancora giovane, la grande americana Giulia Mancuso, che ci ha raccontato un pezzo della sua carriera e ha voluto raccontarci proprio in occasione dei mondiali di Cortina un aneddoto legato alla città di Cortina. Con questo noi vi salutiamo, vi diamo l'appuntamento a domani. Domani parallelo, grandi emozioni, si arriva verso la seconda parte della seconda settimana, non siamo neanche a metà con le gare. Buona serata. 4 è l'unità di misura perfetta per tantissime cose diverse. Le stagioni, per esempio, anche se chi vive in montagna le riassume quasi sempre in 2 grandi maxi categorie, quando la neve c'è e quando la neve non c'è. Il nord e il sud del mondo. Per metà del tempo la trovi di qua, per l'altra metà invece la neve la trovi di là. E allora giù tutti a fare le valigie e a salire e scendere dagli aeroplani. 4 sono gli anni anche che separano un'Olimpiade dall'altra e non si può far finta che non siano quelle il momento più grande e più atteso. Anche se nel mezzo poi ci sono sempre decine se non centinaia di gare importanti, perché per il professionista della neve, per il professionista della velocità non esistono gare poco importanti, se non quelle già passate. Già, perché il passato non conta. Chi vive sulla neve è fatto al 50% di presente e al 50% di futuro. 51,49 al massimo. 4 sono anche gli anni di differenza che la grande Giulia Mancuso ha da sua sorella April. E sono stati forse questi la ragione principale per cui Giulia è diventata poi una grande atleta. Sua sorella April è sempre stata la homecoming queen, come la chiamano in America. La reginetta del ballo, diremmo noi, ammirata da tutti e invidiata da tanti, tra cui anche la piccola Giulia. April, sorella maggiore, bella, atletica e intelligente. April aveva tutto. Giulia quindi era la minore, la ribelle, spettinata e disordinata, sempre in cerca di un modo esplosivo per esprimere quel che le passava per la testa. La sua infanzia è stata piena di saliscendi, piena di quelle piccole incongruenze che per un attimo sembrano essere la chiave per mantenere tutto in equilibrio. E poi l'istante dopo sono la principale ragione di un inciampo. La distanza tra un perché e un perché no a volte è più corta della punta di uno sci. I loro genitori hanno divorziato e il loro papà è stato in prigione per un massiccio affare di droga. Un reato vero, importante, di quelli che ti segnano il futuro.
e a Giulia non piace parlarne, questo lo sanno tutti. A lei e ad April, crescendo, sono state comunque offerte moltissime opportunità e di questo si ritengono fortunate ogni volta che ne parlano. Ma a livello emotivo, spesso le cose erano un disastro totale. Era come entrare in una camera perfettamente ordinata, prendere uno yogurt e lanciarlo contro il ventilatore sul soffitto. Giulia dice sempre che la montagna è stata la loro vera babysitter. Loro due venivano lasciate sulle piste, con la squadra oppure da sole, a sciare per ore e ore, tutte le volte in cui era possibile farlo. Forse è per questo che l'inizio della storia di Giulia può assomigliare all'inizio della storia di tanti. Ma il resto del libro, per lei, da lì in avanti, si è consumato molto più in fretta rispetto a tutti gli altri. Prima di tutto voleva battere April, sua sorella, la reginetta. Non le importava nient'altro. 4 anni sono la differenza giusta, perfetta, per sentirsi pienamente in grado di farcela e allo stesso tempo per non riuscirci mai per davvero. Mica sono pochi 4 anni da bambini. Poi, appena Giulia è stata grande abbastanza per far partire con una squadra vera la sua carriera, si è ritrovata subito sulle piste della Coppa del Mondo. Giulia Mancuso aveva 15 anni ed è arrivato tutto all'improvviso, quasi per caso. L'ha travolta con l'impeto di una valanga, un'onda enorme fatta di neve sempre fresca, sulla quale imparare a navigare in fretta, per mantenere il più saldo possibile un equilibrio che era nato già precario. Quello di Giulia è stato un modo esotico di vivere l'adolescenza, sempre sugli aerei, sempre in viaggio. Quando rientrava in casa, in California, si sentiva tagliata fuori dalla normale routine dell'high school e quei pochi che facevano le sue stesse esperienze di vita iniziarono anche a diventare i suoi migliori amici. Focalizzava il suo pensiero sui lati positivi, sull'unicità di uno stile di vita del genere. Amava viaggiare, Giulia amava conoscere posti nuovi. Ed in più lo faceva tutto da sola. Molti atleti nello sci vengono seguiti dalla propria famiglia durante la carriera, soprattutto nelle fasi iniziali. Ma per lei non è stato così. I suoi genitori le hanno concesso una libertà totale, inebriante, persino incentivata dal loro stesso entusiasmo. Vai, vai Giulia, gira il mondo, divertiti. Ha imparato col tempo che ogni libertà però ha un prezzo. E guardandosi indietro, una parte di lei vorrebbe aver ricevuto un supporto maggiore. Perché lo sci è uno di quegli sport difficili, tra i più difficili in assoluto in cui emergere. Il palcoscenico è sempre globale, i rischi sempre enormi e al cancelletto l'età non conta più per nessuno, perché per nessuno esiste un paracadute. Allo stesso tempo, però, senza questi spazi personali, Giulia non avrebbe mai imparato così tanto sul valore della stessa libertà e non le avrebbe mai riconosciuto gli insegnamenti di maestro fallimento. O appreso magari come godersi le sorprese inaspettate della vita. Giulia ha capito presto che vincere è un bonus, perché lo sport non è la vittoria, è tutto il resto. I suoi primi anni in Coppa del Mondo sono stati un continuo rincorrere le sue aspettative e quelle degli altri, ritrovandosi incastrata in un balletto fatto in egual misura di passi avanti e di passi indietro. Da un lato grandi risultati nella categoria junior, ma performance così così quando si confrontava con le grandi. Un misto sempre lì di soddisfazione e incazzatura che la teneva in bilico, indecisa sul vero valore del proprio talento. Non è un caso che il suo vero grande exploit, il momento di rottura definitivo, sia avvenuto proprio nell'anno in cui lei è diventata senior a tutti gli effetti, come se prima ci fosse un freno nascosto tra le pieghe dei suoi pensieri. Era come se non si sentisse del tutto autorizzata ad andare forte per davvero. E questa rottura improvvisa del suo argine ha reso la corsa che è venuta dopo ancora più pazzesca. Neppure a Giulia Mancuso sono mancati i momenti no. Anche se quello più no di tutti alla fine è stato quasi un'epifania felice. Le prime gare dell'anno si corrono sempre in Nord America e sono diventate presto l'occasione per Giulia per passare la festa del ringraziamento insieme alla sua famiglia negli States. Entrambi i suoi genitori sono di chiare origini italiane e si sa che per noi italiani la famiglia è una cosa molto seria, così come molto molto serie sono anche le feste e il cibo. Per Giulia il difficile veniva durante le feste di Natale.
aveva una bisnonna che viveva a Las Vegas e che era solita preparare il più sontuoso pranzo di Natale dell'intero Nevada. 25 invitati almeno, tra cugini, zii, parenti di ogni tipo, che trasformavano la sua casa in una mezza festa a stelle e strisce e mezza festa tricolore. I regali da scambiare, la tavola apparecchiata con cura, la grande eleganza con cui tutti si erano scelti i vestiti, scegliendo l'abito giusto con grande anticipo, come si fa per una serata di gala. Quando Giulia cominciò a girare per la Coppa del Mondo, si ritrovò a passare ogni 25 dicembre da sola, dall'altro lato del pianeta, spesso e volentieri esclusa dalle primi 30 dopo la prima manche. Finché un giorno, dopo essersi persa l'ultima cena fancy della vita di sua bisnonna, Giulia ha preso la miglior decisione di tutta la sua vita e ha scelto di non andare mai più alle gare di Natale. Mai più. Si è detta: se sto sciando bene, quei punti non contano niente. E se sto sciando male, allora quelli non contano davvero niente. Non si era mai sentita così forte, perché quella era una scelta che ha fatto per se stessa, unicamente per se stessa e per nessun altro. Da lì in avanti, quasi per incanto, quasi come un tributo alle sue origini e a quelle della sua famiglia, molte tra le sue gare più importanti in assoluto le ha disputate proprio in Italia. Nessuna a Natale, ovviamente. Facile forse pensare all'oro in gigante a Torino 2006, ma è molto più divertente raccontare dell'ultima gara prima di quelle Olimpiadi. Nel 2005 Giulia Mancuso aveva avuto una stagione pazzesca, finendo nelle migliori 5 in gigante e vincendo 2 ori ai campionati mondiali. Per cui Giulia si era approcciata alla stagione olimpica convinta di poter fare anche meglio. E invece no. Un inizio disastroso. Oltre ai risultati, le mancava anche sentire la sua sciata, mancavano proprio le sensazioni giuste. All'inizio di ottobre, stufa di passare da un albergo all'altro come nel Monopoli, aveva deciso di noleggiare un grosso camper, un po' come il vecchio Body Miller stava facendo già da un po'. Sua sorella maggiore April, la hometown queen, aveva 6 mesi liberi prima di sostenere il test per entrare all'Università di Medicina ed era venuta a passare proprio quei 6 mesi con Giulia in Europa, dividendo il suo tempo tra lo studio sui libri e la guida del camper. Furono settimane divertenti fuori e frustranti in pista. Il tempo che le separava dall'inizio dei Giochi di Torino si faceva sempre più sottile e arrivarono all'ultima discesa, proprio prima dell'appuntamento olimpico, senza aver ancora trovato il bandolo della matassa. Ed erano qui, a Cortina. Quel giorno nevicava tantissimo ed April era giù ad aspettarla nella zona di arrivo. Finita la gara, quando passato il traguardo Giulia ha visto il cronometro diventare verde, esplose in un urlo che ha fatto tremare le tofane. È stato finalmente come togliersi un peso. Il momento perfetto, c'era tutto: l'Italia, la neve, la vittoria, April. Era così felice che si è messa a festeggiare quel secondo posto finale facendo il ballo del verme in stile breakdance sugli airbag di sicurezza messi a fondo pista, tra gli sguardi attoniti della gente e gli obiettivi gelosi delle telecamere. Certo, vincere l'oro olimpico poco dopo è stato un bel momento, ma tutto quello che ha preceduto quella gara forse vale anche di più. Giulia Mancuso ha avuto il privilegio di una carriera unica, che servirebbe un libro per raccontarvela tutta e della quale ha fatto tutto e il contrario di tutto, sempre a modo suo. Un viaggio agonistico, nato quasi per gioco, e che sembra essersi chiuso nella forma di un cerchio perfetto. Giulia ha vissuto tutto in direzione ostinata e contraria, esplorando ogni lato del suo carattere e della sua personalità, giocando con la stampa, a volte prendendola in giro, e con il mondo in generale, sperando che il suo esempio potesse aiutare gli altri a rompere le barriere di quello che viene considerato normale. Perché la normalità le è sempre sembrata una cosa noiosa. Una semplice sintesi del passato, mentre chi vive sulla neve è sempre fatto al 50% di presente e al 50% di futuro. Giulia Mancuso, nata sulla montagna, una vita passata ad inseguire la normalità perduta e poi anche sua sorella maggiore. Una storia che alla fine è valsa la bellezza di 4 medaglie olimpiche e di 5 fantastiche medaglie mondiali.